musica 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 buongiorno bravissimo perché ci sono sempre posti Questa cortesia riesce a farmi bello, io ne sarei molto grato. Vediamo, ci attrezziamo. Io so che lei ormai ci perde un pochino di tempo, ci perde quei cinque minuti di più. Fai due flaffa, fai due flaffa. A presto. strilla che non si sente un po' di più Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.